dati gravi anche nel Veneto. Il governo, per impedire il lockdown generalizzato, non ha fatto chiusure generalizzate nel paese. Domani sarà un'altra giornata importante per la decisione che verrà fatta sulla nuova geografia relative ai dati. Ecco, a governare quella geografia non sono considerazioni di carattere politico. A guidare, come sapete, sono quei 21 parametri che non sono una scoperta delle ultime settimane, perché i signori governatori le conoscevano da 26 settimane. Il sottosegretario all'interno Variati annuncia per domani un nuovo intervento del governo sulla geografia del contagio in Italia in base ai 21 parametri di riferimento. Il Veneto, per alcune di queste classi di dati, è una regione in situazione grave. Non raccontiamoci cose diverse, tant'è che non è escluso che il Veneto possa essere considerato una regione nel quale possono cambiare la classe da gialla ad arancione. In attesa dunque delle decisioni dell'esecutivo, il sottosegretario plaude ai provvedimenti adottati dalle singole regioni o comuni per combattere gli assembramenti visti un po' ovunque lo scorso fine settimana. Ordinanze regionali o comunali che potranno contare sulla collaborazione dello Stato, assicura lo stesso Variati. Lo Stato, per la sua responsabilità, sarà accanto ai governatori, accanto ai sindaci, perché le loro ordinanze poi devono essere controllate. Intanto il sottosegretario annuncia dal prossimo fine settimana un inasprimento dei controlli già a partire dalle 15. Ovunque assisteremo ad una intensificazione nel fine settimana dei controlli e una maggiore severità anche delle sanzioni, nel senso che l'orientamento è passare da una fase più persuasiva verso invece una azione a questo punto repressiva. Tutte azioni che hanno un unico obiettivo: evitare un nuovo lockdown generalizzato che fermi anche la produzione. Porterebbe a un tale impoverimento del paese per i quali gli aiuti di Stato farebbero estremamente fatica a dare delle risposte adeguate.